La Polizia di Stato ha arrestato un uomo gravemente indiziato dei reati di resistenza a pubblico ufficiale, lesioni aggravate ed evasione dagli arresti domiciliari. Durante un ordinario servizio di controllo del territorio, un equipaggio di volante ha notato un'auto di colore nero uscire ad alta velocità dal cortile interno di un condominio ubicato in zona Librino. Alla vista dei poliziotti, il conducente del mezzo ha invertito il senso di marcia, dandosi a precipitosa fuga. Ne è scaturito un lungo inseguimento per le vie del quartiere, nel corso del quale il fuggitivo ha proceduto a forte velocità e a zigzag con l'intento di far perdere le proprie tracce. Nel frattempo la sala operativa della Questura ha inviato sul posto ulteriori equipaggi al fine di intercettare e bloccare il fuggitivo. L'inseguimento si è concluso dopo diversi chilometri all'interno della zona industriale dove l'uomo, dopo aver tentato più volte di mandare fuori strada le volanti, nel corso di un repentino cambio di direzione, ha perso il controllo del mezzo, andando a impattare contro un lampione. Nonostante l'urto, il conducente è sceso dall'auto per tentare la fuga a piedi, dirigendosi verso le campagne limitrofe e una volta raggiunto dai poliziotti ha ingaggiato con loro una colluttazione al fine di sottrarsi all'arresto, ma gli agenti sono riusciti comunque a immobilizzarlo. La successiva perquisizione ha dato esito positivo in quanto all'interno del mezzo sono stati rinvenuti diversi arnesi atti allo scasso, verosimilmente utilizzati dall'uomo per forzare l'auto che da successivi accertamenti è risultata essere rubata. Per tali motivi il soggetto è stato anche indagato in stato di libertà per il reato di ricettazione. Ulteriori indagini hanno permesso di appurare che l'uomo con svariati precedenti per reati contro il patrimonio risultava anche sottoposto alla misura degli arresti domiciliari. L'arrestato è stato condotto in questura e su disposizione del PM di turno sottoposto agli arresti domiciliari in attesa del giudizio per direttissima.